all'acqua e o sole fravaga con una cucchiara a mano all'aria, coppa nannata, forano quinta piano. Non per mi si favoce, un movimento storto e fa uno vuole l'angelo, la prima che arriva è morta. Non strilla, e poi a correre gente e fravacatura, riceve ancora, e ruoppa, sono due creature. La izzano e sopportano con una carretta a mano, si muove ancora l'annata, fuori a sto quinto piano. E passa sto sparpetuo, ognuno corre a piessa è nata, coppa nannata canta e fa di co stesso. In terra navale cavace con moglie macchia e sangue, e sghizza si scerena che scarpa sporche fango. Quando all'ospedale portano, la folla è trattenuta e chi sa fare grazie a spiego come aiuta. Attorno tutto il popolo. Maronna, avete visto lo quinto piano e Virgine? E come? È Gesù Cristo. E poi accompare pallida chi l'ha accompagnata e prima che ci spiano fa segno che è spirato. Con fredda rindallana ma sta folla s'allontana e l'uomo già s'appicciano, a via si fa stramare. E a casa poi manibbola morta, poveri figli, mentre mangiano a tavola c'ondicene e famiglia. E mamma e figli abbracciano, una sposa abbraccia sposa ma una mogliera trepida aspetta e non riposa. S'appena la coppa all'astica, sento un ricordice, innova, si dice un rosario. Aspetta e non si muove. L'acqua purtroppo vollera si è strutti in datiano fuoco e fatte cenere. Si sente una campana. E i piccerelli chiagnano perché vogliono mangiare. Mamma, mettimmi a tavola. Se non viene papà. A porta tuzzolena. Fossisse e varapì. Chi siete? Il capo d'opera, Ruoppolo, abita qui. Signor sì, qualche disgrazia, io vedo tanta gente. Calmatevi, vestitevi. Madonna, e così niente, è scivolata all'annata o prima piano. Dio, è stato ospedale. È logico. Pascalina mia. E due creature sbarrano all'occhio senza capire. La mamma disperando sono lampas vestiti e chiuda rinda scendono per scala che cerina. Donna che marito ma che sta ai pellegrini. È sciuliata all'annata. Sì, dal secondo piano. E via facendo stanno da cassaglie piano piano. Decidemi, spiegatemi. Coraggio, è morto. È morto. Lo quinto piano all'anno da non permi se storto. Poschiando e senza chiagnere s'abbatte e perde senza. E Dio, che buona pausa a tutte sofferenze. E quando a casa portano, trovano il piccerello in terra addormuto e lucciano in faccia due lagrimelle.